Sono già un mito e la più nota in tutta la città Perché sono i poni che ogni incontrare vorrà E quando passo io il traffico si fermerà Perché sono i poni che ogni poni incontrare vorrà La stella più fulgida, più fulgida che c'è Un nome poi io mi farò nell'alto città E reginetta del ballo star dello show, yeah Perché sono i poni che ogni poni incontrare vorrà Dalle mie labbra penderanno, lo so Il mio sguardo anelare farò Sono la crente, la crente, non certo una nullità E così ogni poni incontrarmi vorrà A casa, all'opera o sullo yacht Si parla di me, di me in tutta canterlo Sono la crente, la crente, non certo una nullità, yeah E così ogni poni, ogni poni incontrarmi vorrà Perché io sono quel poni, si io sono quel poni Quel poni che ogni poni incontrare vorrà Spero proprio di non aver dimenticato niente Lo spero, anch'io Sarà meglio andare, devo tornare a Ponyville e finire in tempo l'abito per Twilight Per me Carissima Rarity è gradita la sua presenza alla festa di domani pomeriggio nel parco del castello Cordialmente jet set e upper class La festa nel parco del castello Questo è l'evento più importante di Canterlot dopo il crangala galoppante Ma se ci vado mi perdo il compleanno di Twilight Però se non partecipo rischio di rovinarmi la reputazione che con fatica mi sono guadagnata qui a Canterlot Potrei non essere mai più invitata ai grandi eventi dell'alta società Il compleanno della mia amica può essere una VIP È una cosa troppo importante Mia cara Twilight Mi dispiace molto ma temo che non riuscirò a venire alla tua festa di compleanno Perché... Perché la povera opale è molto malata E non è purtroppo in condizione di affrontare il lungo viaggio di ritorno a Ponyville Confido nella tua comprensione La tua amica... Rarity Immagino che non abbia più bisogno che le porti giù i bagagli No Ma mi servirà una mano per disfarvi Che ne pensi? È un po' troppo? Hai ragione è troppo poco Ah! E' stalper che sto arrivando! Sorpresa! Sì! Ecco sto aprendo gli occhi! Ciao di nuovo! Che cos'è? Come avete... Che cosa è stato? Sentitela È così felice di vederci che non riesce nemmeno a parlare Beh, volevo solo dire Che ci fate qui tutte? Quando ho ricevuto la lettera in cui dicevi che eri bloccata a Canterlot Ho chiesto a Pinkie Pie se fosse complicato spostare qui la festa Così non te la saresti persa Ho messo i palloncini in valigia Wow Prima mi procuri una suita al castello di Canterlot e ora questo? Sono davvero senza parole Twilight Per cominciare perché non ci racconti che cosa ci fai così tutta in gingheri? Questo... Beh... Io mi metto sempre qualcosa di carino quando Opel non si sente tanto bene L'era allegra un po' Oh, povera Opel dov'è la piccola malata? Oh, ehm, ehm... Scusate un momento Ha, ha, ha Ha, ha, ha